Salve piccoletto, non serve nascondersi, io vedo ogni cosa. Ma aspetta, tu non sei come gli altri. Posso renderti felice. Lui ti vede. Sai cos'è questo posto? Un tempo era un luogo di gioia e divertimento. Ora c'è solo dolore e tormento. Prima ero così felice e sorridente. Ero davvero molto diverso. Mamma? Papà? È passato così tanto tempo. Questo non è il posto adatto a qualcuno come te. Aspetta, mi è venuta un'idea. Giochiamo a nascondino. Conto fino a dieci. E tu ti nascondi. Giusto un giochino che mi piace chiamare... Gatto. E dopo. Ma ti conviene correre. Dieci. Nove. Otto. Sette. Tre. Due. Uno. Uno.